Piccola per la dentistica del giorno. Il tuo dentista ti ha detto che digrigni i denti, magari hai fatto già dei lavori con questo dentista, sei contento e decidi di farti il bite, ma ogni tanto ti dimentichi di indossarlo. Male, molto molto male. Non dovresti mai, se soffri di bruxismo, dimenticarti di indossare il bite prima di andare a dormire, oppure di indossare una mascherina sottile diurna se ti accorgi di digrignare i denti o di essere in tensione durante la giornata, perché questo potrebbe comportare una rottura delle otturazioni, delle protesi o comunque un'usura dello smalto che potrebbero essere semplicemente prevenute mettendo il bite. E ora lo sapete.